E' arrivato finalmente il mio nuovo libro Le sfide della torre pazza Raga non dovete perdervi assolutamente questa storia Perché è bellissima Potete preordinarlo dal link qua sotto in descrizione E il 29 ottobre Cioè il giorno del mio compleanno Uscirà in tutte le librerie d'Italia Non perderti le sfide della torre pazza Buon video La Coppa Eurocap Oggi giochiamo per vincerla Avrò bisogno di tutto il vostro supporto Quindi tipate per me Lasciate un mi piace Iscrivetevi se siete nuovi E dai forza Subito raga iniziamo subito Con questo torneo Perché ho bisogno di questa Coppa Bisogna tornare a spaccare il campo da calcio Allora siamo contro un francese che si chiama West Quindi raga lo dobbiamo asfaltare Giochiamo subito Forza ho bisogno di sta Coppa E spero di non essermene perse troppe Perché in sto gioco non stanno facendo tantissimi aggiornamenti Quindi stavo aspettando 809 Il francesino raga Cioè follia Allora campo veramente bello C'è da dire eh Intanto l'Italy Ci siamo 761 France Gigi da 46 Se importa raga Va bene Va bene Va bene giochiamo E da qualche giorno che non gioco Potrei essere un po' arrugginito raga eh Quindi vediamo Vediamo se riusciremo a prendere sta Coppa Siamo partiti Fortissimi Potresti anche passarla se vuoi eh Ci fai fare Attenzione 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 Oh mio Dio Gigi da 46 comunque Una bestia ovviamente Bravissimo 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 Ho già due tiri che mi fai Due parate però Datti una svegliata Cioè ho capito che non sei un attaccante eh Però Numer Ti prego fermalo Bravo Raga occhio perché questo Ha 800 eh Quindi non è scarso Messi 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 Palo Iniziamo subito Io Io Non mi Mi ero ripromesso che non dovevo arrabbiarmi sto gioco eh Quello era pallonetto Raga io non ce la faccio Cioè io mi sento già male Messi Cioè raga Io mi sento già male vi giuro C'è un palo Tre parate Fuori di testa sta roba Completamente Siete pazzi Siete Oh O sta a vedere che mi fa un tiro Un gol sto qui eh Sinumer Sinumerone Guardalo Il Dios Il Dios Il Dios È partito In mezzo In mezzo Chi sei Non riesco più a parlare Lautaro Inutile sei stato Dai Mamma mia Raga Non sto capendo nulla Sto dominando ma Non riesco a fare gol C'è follia Follia E gli dai falli a lui Cioè a me mi aveva triturato prima niente Cioè dai Ma che cosa Oh Cioè raga Dominata 55 possesso palla Ma dove lui 45 10% Se ti rimporta Secondo me le statistiche non sono giuste 20% possesso palla Altro che Dai eh Messi Fermalo Bravissimo Occhio perché è partito cattivo sto qui eh Cosa state facendo Oh mio Dio Non fatemi prendere i colpi Qualcuno lo fermi Sium No Messi puoi farti vedere oggi se vuoi eh No raga no No Via quella palo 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 giusto così Giusto così Due pali Un palo a testa Mamma mia Giusto così raga Dai però raga Muovetevi Ma chi l'ha data Mamma mia Non sto capendo nulla Messi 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 In mezzo non c'è nessuno C'è numer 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 Mi sto esaltando che sono solamente i quarti di finale raga Mamma mia Bravo Numer Finalmente Risorto dalle zeneri Però adesso prendilo Fusilli Fusilli Mamma mia che sberla che gli ha tirato C'è Fusilli ha tirato una sberla raga Messi Bravissimo Che scartaggio epico Però malissimo il passaggio al nulla proprio eh Si dribble Si raga dai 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 Teniamola Teniamola sta partita Palo O la parata Palo non si credo Rimessa dal fondo Palo fatto Follia raga Via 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 Teniamolo 87esimo raga Perdiamo tempo Perdiamo sto tempo Aiuto Fusilli cattivissimo Fischia arbitro Fischia Faccio un altro gol eh Faccio un altro gol Fischia Si Dai Semifinale raga Soft così 809 quest Arrivederci 5 semme Non esagerare gioco eh Siamo contro Emanuele o Ivan Dai Italy Te li vogliamo Si Emanuele Emanuele cattivo Oh 813 Mi sta guardando male eh Emanuele Non guardarmi così male eh Roma FC raga Siamo contro la Roma Tutti da 60 e passa Ai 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 Mi dispiace Emanuele Ma devo vincerla io Con la coppa Bello quel passaggio Grazie per il regalo eh I regali così sono ben accetti Si Si Guarda in mezzo Guarda in mezzo Guarda in mezzo Il dios che gioca Mi ero dimenticato di sta esultanza Tanta roba Guarda Che rovesciata Riga traversa No no Traversa riga Gol Mamma mia Il dios Il dios Non perdona Il dios Occhio perché raga Si è già arrabbiato Ho visto che si è già arrabbiato Sto qui eh What? Oh è velocissimo quello Ma chi era? Subito fallo Tanto per cambiare Eh comunque è forte raga eh Ecco Zazallo A velo Occhio perché qui è brutta eh Tensione Via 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 L'avevo detto che era brutta Si ma io appena la tira Ho una visuale orribile Cioè non è giusto comunque Gioco non è giusto Ullala Mamma mia Io perdo completamente la voce oggi Era fallo Se raga me l'ha battuto Comunque sto gioco non è giusto Non è vero È il toro Cosa mi hai sbagliato Ma è il toro si chiama Ma ha cambiato nome Non era il toro raga Ma non si chiama Oh qualcuno Che gli vada contro Raga dai follia Cioè follia dai Oh non mi prendeva i giocatori Cioè sto gioco non lo so Sarà pieno di script Per non farti vincere Messi E ovviamente io non devo mai fare gol Maledetto gioco Via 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 Cioè sto gioco mi fa arrabbiare più di FIFA E se ne vuole raga eh Dai Messi si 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 però raga non è giusto Ma guarda che ro Dai Tutto un pallo Tutto un pallo Cioè arbitro Se vuoi puoi fischiare anche me i palli eh No vabbè dai Sì comunque Comunque non è giusto Ma Ma Manu Comunque non è giusto Dai Dai Malissimo Dai però 2-1 Sì ma E ma E ma E ma Cioè l'arbitro l'hai comprato eh Se non fosse per lui Starebbe già 2-2 minimo eh Sì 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 Dai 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 Eh vabbè Sì giusto così Dai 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 Andate in mezzo Andate in mezzo Andate in mezzo Dios troppo alta Di nuovo ci proviamo Dai Numerone Numerone con quella testa senza capelli Potevi farmi gol però eh Dai dribble Dai dribble Siumetti Che razza di gol Shhh Sta zittendo tutti Shhh Guarda che razza di gol Che gol Guardalo Mamma mia Top 2-2 Siamo ancora in carrezzata Siamo ancora in partita Oh grazie per tutte ste rimesse Regalate eh Che raga Qui occhio eh Parti Parti qualcuno Bravissimo Azzurri Si guardano Messi Però settantesimo Settantesimo Devo stare calmo Si Messi vai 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 Ah Si stava il gol lì eh Si sta Attenzione Mamma mia Let's go 4-2 Giusto così Arato Ema Giusto così L'arbitro Ti aiutava Guarda che partito Guarda che partito Sei arrabbiato Ema Basta Dove vuoi andare Che raga Teniamola Arbitro Ma sei un maledetto Guarda che roba Guarda che roba Maledetto Sto arbitro Non ha pischiato niente Cioè Se entra uno Con un piccone Lo tira in testa Uno dei miei giocatori Non dice niente Giusto così Siamo in finale Raga Dai Ti prego Qualcuno di non troppo forte Ho avuto delle bestie Sae ma Non ti arrabbiare Mi sa che è arrabbiato 25 zeme Oh sono generosi eh Con i premi Siamo contro Oscar La finale Delle finali Siamo contro un cane I cani sono fortissimi 896 Ma perché i cani In sto gioco Sono delle bestie raga Perché Bau bau Eh raga Ma tutti da 70 Uno da 80 Ma come si fa Campo bellissimo Godiamoci questa finale Godiamoci questa finale raga Tutte le bandiere Sono per noi Per la nostra squadra La coppa voglio vedere Eh bella eh Raga Siamo contro Bau bau Va bene Oscar Oscar calmo eh Dai eh Qui bisogna Soccar bene Sì Trapassiamo lì Non dobbiamo Lasciargli Sti spazi Mamma mia Che mina Che gli ha tirato Non dobbiamo Lasciargli Tutti sti spazi Raga Dai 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 Salire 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 Sì Salire Palo Palo Messi Di nuovo parato Non è vero E il gioco Già ci dice Che dobbiamo Arrenderci Ma io non mi arrenderò mai Sì Dios Non è vero raga Non è vero Mamma mia Cioè mi sta per venire Un infarto Vi giuro Non posso urlare Così tanto io Numero 1 in mezzo Sì Mamma mia Mi gira la testa raga Io non posso Giocare a sto gioco Mi fa male 1 a 0 Manteniamo Manteniamo Il controllo Del campo Manteniamo Sì sì Non si credo Sono uscito fuori dalle righe Sì grazie Dai eh Sì No Non è vero Pensavo che avesse fischiato fallo Ma quando mai Quando mai il fallo Mi fischi eh Teniamola raga Teniamola Teniamola Parti Parti Dios Parti Dios Non è vero Non è vero Raga se era gol Era finita Se era gol Era finita Si numer Tiella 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 Fatela girare Raga Fatela girare Fatela girare Con calma Sì Parti qualcuno No No raga eh No Ma perché Perché Mancavano Due millesimi Di secondo Alla fine Del primo tempo Ma perché Deve andare Sempre così Un tiro Un gol Sei ridicolo Oscar il cane Mamma mia Che ingiustizia Dai Messi Parti Parti Sì numerone Sì numerone Sì Con sti falli Hai rotto Con sti falli Arbitro Però da fischia Ovviamente Mi deve fischiare Il fallo A me Raga Ci vuole la fascia Ci vuole la fascia Raga Ci vuole la fascia Dai eh Qui è brutta Qui è brutta Mamma mia Siamo in piedi Siamo in piedi Siamo in piedi Siamo in piedi Sì Calma Non è il momento Di giocare a golf Calmi tutti raga 16.000 falli Mi deve dare A me Oh io Neanche uno Neanche uno Me ne ha fischiato Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Che gioca Fallo arbitro Però dai eh Dai c'è Basta Sì così Sì così Sì così Sì così Fallo Non ci credo Finalmente Ma era ora Ma dagli il rosso Diretto Raga Settantesimo Vedo lo spiraglio del gol Vedo lo spiraglio del gol O mai una volta a fare gol Da punizio Sì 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 Let's go Sì Andiamo raga Oh mio dio E' un altro fallo Che non mi fisco Non si pensare nemmeno Ma sì Dai Strario Strario che devi fischiare Fatti crescere coi capelli Mamma mia Allora Ottantesimo raga Non mi deve fare gol Non mi puoi fare gol Non mi Bravissimo Bravissimi raga Bravissimi così Bravissimi così Ma non andare però fuori Mamma mia Rimessa laterale Oh mio dio Oh se la sei gol da lì Ti passiamo una statua Raga dai è finita Raga è finita Dai è finita Dai è finita Basta con tutti sti falli Let's go Sì Alza quella coppa Dai alzala Alzala Sì Yes Sì L'abbiamo fatta Non è vero Al primo tentativo Raga Follia Al primo Tentativo La mega coppa D'Europa Campioni d'Europa Raga Top Mi dispiace Oscar Dopo ti faccio qualche coccolina Top raga Non ci credo Se ho perso tutta la mia voce Le pantofole 45 gemme E ovviamente La coppa Che voglio subito vedere Poi ci sono delle offerte Folli raga Allora la coppa Voglio vedere Trofei Dov'è Ce l'abbiamo Ultimate cup Raga Spero che il video vi sia piaciuto Ci vediamo al prossimo Ciao